Elite Under 23 di scena a Castelletto Cervo, provincia di Biella, per la 50esima targa comune, con 161 corridori in rappresentanza di 21 squadre, tre delle quali straniere. Si va subito al ritmo del 50 all'ora sul primo tratto in linea lungo 67 km tra le risaie del biellese e del vercellese, con Alessandro Covi, Colpac, che riesce ad avvantaggiarsi portando con sé Moreno e Tarozzi della Beltrami e Riva, Palazzago. Poi è la volta di un gruppo ad otto a tentare l'avventura: Morandi, Mendrisio, Moschetti, Imerio e Damiano Cima della Viris, Tomio, General Store, Mozzato, Zalf, Sartor, Colpac e affaticati dalla Overall. Tra loro gli inseguitori un divario massimo di circa 45 secondi, gap che manterranno per una ventina di chilometri prima di rientrare nei ranghi. Tra i successivi attaccanti si distinguono Abenante, Calderaro, Moggio e Stefano Oldani, ma quando si viaggia sul filo del 50 all'ora è difficilissimo fare la differenza e la conclusione allo sprint diventa quasi obbligata. Allora il guizzo finale è quello del tricolore d'Italia categoria Elite, Gianluca Milani, Zalf, quarto successo stagionale per lui, che prevale su Leonardo Bonifazio della Colpac e su Gianmarco Begnoni della General Store.